Ciao amici, bentornati sul canale YouTube. Oggi vi racconto la mia esperienza con questo simpatico e piccolo accessorio di K-Move. K-Move è il brand che fa le tastiere, infatti non è un caso che la mia tastiera preferita sia la K68. Vi ho portato il video proprio qualche mese fa, ve lo lascio linkato in descrizione a questo video, un'ottima tastiera meccanica Hot Swappable. E questo accessorio è proprio concatenato al mondo delle tastiere perché è un 2 in 1 puller. Con questo accessorio io posso rimuovere i keycaps, rimuovere gli switch con una facilità estrema. Ve ne parlo dopo la sigla, insieme alla mia nuova configurazione a marchio K-Move. Eccolo qui ragazzi, un video per un piccolo accessorio ci voleva. Eccolo qui il P10 e la sigla appunto di questo 2 in 1 removable, perché guardate ragazzi, qui si incastrano questa parte davvero ben congegnato e possiamo rimuovere con facilità estrema i keycaps delle nostre tastiere meccaniche. Quindi un accessorio che comunque abbiamo già tutti in casa noi appassionati di tastiere meccaniche. Occhio, non fatelo su tastiere che non ha i tasti removibili o andate a rompere tutto. Mi riferisco a tastiere meccaniche con la possibilità di rimuovere appunto i keycaps e gli switch. Vi parlo di switch perché se io vado a richiudere questo così, guarda, anche se poi non lo richiudo, qui ragazzi abbiamo la parte per rimuovere appunto gli switch con facilità. Si preme, si incastrano, si tirano via e restano attaccati appunto per poi magari pulire e doverli rincastrare o spostarli da una tastiera a un'altra. Per il rilascio basterà premere la parte di sopra come una penna a biro. Quindi abbiamo davvero due utensili per le nostre tastiere meccaniche su un solo piccolo accessorio che io ho usato ragazzi davvero tanto sulla mia K68. Ecco la mia K68 nella versione bianca, quindi Angel, 126 tasti, PBT, quindi adoro i tasti in PBT, profilo è XDA e sono i miei nuovi keycaps che mi ha inviato K-Move con stile ragazzi retro, si chiamano proprio retro e poi c'è una sigla di numeri. Davvero ragazzi sono keycaps di qualità. Io li ho applicati usando appunto il mio puller, il mio 2 in 1 e ho cambiato tutti i tasti, quindi li ho rimossi, sostituiti. Nel pacchetto che vi arriva con i tasti ci sono più configurazioni perché abbiamo anche la barra spaziatrice di colore chiaro e anche di colore verde, anche l'ESC cambia, abbiamo due caps lock con forme differenti. Insomma ragazzi, io vi lascio tutti i link in descrizione, andate un pochettino a guardare e vedere meglio perché sul sito di K-Move ci sono tante combinazioni e tanti appunto stili, tanti set di keycaps con diversi temi, alcuni marini, alcuni ecco un pochino più gradient. Questo è il retro che è davvero il mio preferito, quindi mi sono fatto spedire questo anche per provare il puller. Ho rimosso anche gli switch, ho solamente pulito poi tutta la tastiera e rimontato gli switch. Io uso quelli marroni su questa tastiera, vi faccio sentire anche come suonano. Ok, avete sentito che bel suono che fa? Sì, la tastiera ma anche i nuovi keycaps e avete visto quanto è facile rimuoverli, quanto è facile magari sostituire o rimuovere gli switch direttamente con questo 2 in 1, un accessorio che io
ormai reputo indispensabile sul mio desk setup. Sapete quante tastiere provo, quante ne cambio, ne modifico, le customizzo in continuazione, quindi avere un accessorio che tra l'altro funziona bene, che ne comprende 2 accessori in uno, è diventato indispensabile. Io ringrazio K-Move per questo simpatico gadget, è utile, e per il set di K-Caps in stile retro che io vi lascio linkato insieme a questo accessorio direttamente in descrizione a questo video. Mi raccomando, un bel like, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina, vi aspetto su Telegram, tech.offerti, mio canale ufficiale con tanti codici sconto. Noi ci vediamo ad un prossimo video e come sempre grazie per il vostro tempo. Ciao!